Ciao ragazzi in questa nuovissima canzone di Bolle La canterà Ryan e io saluterò solamente alla fine Ciao, io gli ho dato l'idea a Ryan Da Franci e da Ryan Siamo insieme In the full moon Ciao, andatevi a vedere tutte le altre canzoni Inizia la canzone Bolle E un ciaccia E fa come Oh, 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 oh Ci farò molto profondo Oh, oh, oh Ah, faccio le bolle di sapone E il beatbox è fatto da Franci E inizia la vera canzone Ah, le bolle di sapone Ah, no po' po' come Spongebob No, di me non ti Spongebob Magari se a lui Mi piace una corte di più e a lui Oh, my God, oh, my God Ah, ho trovato le bolle in giro per strada E il mondo Mi sono andato a Londra E le ho trovato tutte Ah, oh, my God Oh, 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 my God Le bolle di sapere La bestia è tutto il mondo Anche in America Pure, qua in Italia La crema Pure in Londra Pure In tutto il mondo In Africa La bobbela giusto Dai Teletta Per tutto Per tutti Quanti Oh Puccica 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 Ora finisce Polle Ciao a tutti Da Franci Ryan Ciao a tutti